Buonasera. Vi parlo dallo studio 2 di Via Teulada, da dove tra pochi istanti trasmetteremo la tragedia di Euripide, Le Troiane. La prima rappresentazione avvenne nel 415 a.C., circa 2400 anni fa, ma il valore dell'opera, anche se sono trascorsi molti secoli, è rimasto intatto nel suo significato universale e nella sua attualità. La storia è nota. Tra gli stati dell'Asia Minore, Troia era indubbiamente la terra in posizione più felice per sfruttare il traffico marittimo che univa i paesi della Grecia al Medio Oriente. Proprio intorno al 1500 a.C., grazie alla caduta della potenza marittima di Creta, la fortuna di Troia raggiungeva l'apice. I greci, minacciati dalla progressiva espansione, soprattutto economica, non tardarono a provocare una vera e propria guerra. Queste le cause storiche. Ma leggendarie sono invece le cause della guerra come vengono narrate da Omero. Elena, moglie di Menelao, re di Sparta, viene rapita da Paride, figlio di Priamo, re di Troia. Il rapimento di Elena scatena la vendetta dei greci che dichiarano guerra ai troiani. Dopo circa 10 anni di lotta, durante i quali muoiono eroi famosi come il greco Achille e il troiano Ettore, marito di Andromaca e padre del piccolo Astianate, l'eroe più nobile e più puro che esista nel ricordo di tutte le guerre. Non si hanno né vinti né vincitori. I greci ricorrono allora a un espediente ideato da Ulisse, allo scopo di decidere con l'astuzia il destino della guerra. Fingendo di fuggire con la flotta, abbandonano davanti alle mura di Troia, come offerta votiva agli dei, un poderoso cavallo di legno, nel capace ventre del quale hanno trovato posto i più valorosi guerrieri greci. I troiani, tratti in inganno, demoliscono una parte delle mura della città e a notte avanzata i greci tornano con la flotta, invadono Troia. Si compie impietosamente una sanguinosa strage. Viene trucidato Priamo e catturati come ostaggi donne e bambini. Il dramma di Euripide, Le Troiane, che sta per essere rappresentato, si apre appunto sulla squallida visione di Troia distrutta, abbandonata dagli dei al lutto e alla solitudine. Come vedete non esiste scenografia e se guardate le interpreti del lavoro vedrete che non hanno trucco, parrucche, costumi. Vorrei ora spiegarvi la ragione per cui desideriamo presentarvi lo spettacolo a questo punto, e cioè alla prova che precede la prova generale, quella che poi si svolgerà nella completezza dello spettacolo, con la scenografia, con i costumi, parrucche, truccature, eccetera. La ragione è questa. Nella preparazione di uno spettacolo noi attraversiamo varie fasi. La prima è quella che si svolge a tavolino, dove ci impossessiamo dei significati del testo, dove gli attori imparano le battute, dopodiché incominciamo a mettere lo spettacolo in piedi. Gli attori uniranno alla parola il gesto e l'azione. È proprio a questo momento, in cui la preparazione del testo è giunta alla sua maturazione, che noi tutti qua dentro proviamo una violenta emozione nel constatare come la parola, il pensiero dell'autore, in questo caso del poeta, prendono il sopravvento e raggiungono una compiutezza di espressione alla quale, secondo noi, nulla può aggiungersi d'altro. Voi vedete tra i personaggi Andromaca, la moglie di Ettore e la madre del piccolo Astianate. Durante lo spettacolo lei al fianco non avrà un bambino, ma lo immagina e voi dovete immaginarlo con lei. Le parole che rivolgerà a questo bambino inesistente debbono diventare per voi vere e sofferte come sono dette dal poeta. Ecuba, Sara Ferrati è la moglie di Priamo, dovrebbe avere 80 anni e i capelli bianchi mozzati in segno di lutto. Aggiungete voi gli anni che le mancano e immaginate i capelli mozzati. Vorrei dire che sarete i nostri collaboratori in questo spettacolo. Laggiù c'è il mare. La flotta achea, dopo la caduta di Troia, attende di mettere le vele al vento.
Laggiù Troia distrutta fuma in fiamme. Tutto intorno qui il campo degli Achei, con la tenda di Menelao, ai piedi della quale Ecuba al suolo piange la morte del marito e la distruzione della sua città. Ai flutti marini dell'Egeo profondo, dove nudi cori di Nereidi muovono a cerchio le belle urne del piede, io, Posidone, dio del mare, giungo. Mai l'amore per Troia, la città dei Frigi, dal mio animo è caduto. Da quando Febo ed io turrite mura alzammo intorno a questo suolo, ora essa è tutto un alto fumo di cenere, una vista sola di rovina. Crollata è sotto i colpi del ferro greco. Ora nei boschi sacri è solitudine. Il sangue scorre nei templi divini. Priamo ucciso, cadde sui gradini dell'altare di Zeus, che proteggeva la sua casa. I greci portano le spoglie e molto oro alle navi, nell'attesa che da poppa benigno il vento spiri che li conduca a rivedere dopo 10 anni, lunghi d'aspra strage e di terrore, i volti delle spose e dei figli. La valle dello Scamandro risuona di lamenti acuti. È il pianto delle prigioniere che la sorte consegna a nuovi despoti. Queste agli Arcadi e ai Tessali, queste altre toccano ai principi di Atene, ai figli di Teseo. Le troiane non ancora scelte a sorte sotto queste tende giacciono, riservate ai condottieri. Con loro è la spartana Elena, non a torto giudicata anch'essa prigioniera. E per chi vuole vederla, eccola qua, su questa soglia, a terra, l'infelice Ecuba, che versa molte lacrime per molti. La figlia, la paziente e taciturna Polissena, è stata uccisa sulla tomba di Achille. Morti gli altri figli, il suo sposo Priamo non è più. Addio, città un tempo fortunata e superba di belle rocche. Il grande e onorato fra i numi, fratello di mio padre, mi consente di venire a parlargli deposta l'antica discordia. La tua presenza è un conforto amabile, Atene. Lodo il tuo mite sentire. Io ti porto parole di comune premura, signore. Ti fai messaggera di ordini celesti? Di Zeus, forse? O di quale altro nome? No, sono qui per Troia. Chiedo la tua potenza per unirla alla mia. Immagino che non sarai venuta in memoria del tuo lungo odio al compianto di Troia, ridotto ora a un cumulo nero di polvere. Desidero far lieti i troiani che un tempo odiavo e spingere gli Achei verso un ritorno doloroso. Tu muti sempre d'animo all'improvviso e per caso. Ora odio, ora amore ti prende senza limiti. Non sai che hanno offeso me il mio tempio? Lo so, quando Aiace strappò via a forza Cassandra dal tuo santuario. E nessuno dei greci lo punì o fece parola. Per questo vorrei con te punirli atrocemente. Sono pronto al tuo volere, per quanto posso. Che cosa farei? Un ritorno infelice li dovrà colpire. In terra dove ancora si trovano o attraverso il mare? Quando saranno da Ilio salpati verso la patria, Zeus manderà dal cielo un uragano, raffiche oscure di grandine, e mi darà, così ha detto, il fulmine, per colpire e bruciare le navi degli Achei. Tu, per tua parte, solleverai le onde dell'Egeo con uno strepito turbinoso e colmerai di cadaveri le concave cale dell'Eubea. Imparino così gli Achei, se è possibile, a rispettare in futuro i miei templi e a venerare gli dei.
Sarà così. Sconvolgerò l'Egeo. Le irte coste di Mykono, le rupi di Delo, Sciro, Lemno e il capo Cafereo avranno una moltitudine pallida di morti. Assali all'Olimpo a prendere i dardi della Folgore dalle mani paterne e attendi che la flotta arciva sciolga le vele al primo vento. Insensato chi distrugge le città e fa doni di templi e di tombe al deserto non potrà che perire. Alza, o infelice, su da terra il capo, il collo. Troia più non esiste, non sono più regina di Troia. Rassegnati alla sorte mutata, non dirigere contro l'onda la prora della vita. Che cosa intorno a me non è di lacrime desideroso? Patria, sposo, figli scomparsi. Ah, fasto alto degli avi precipitato, il tuo fulgore antico era il segno del nulla. Questo giacere sulla pietra mi stanca. Ah, la mia testa volgersi sul fianco ogni momento. Potesse lo spasimo del corpo salire alto e seguire la triste vertigine del canto, il suono del mio lungo dolore. E musica anche la sciagura che grida senza danza. Qui sono, ferma presso la tenda di Agamennone, schiava. Così vecchia, mi portano lontana dal mio tetto, con le chiome recise, devastata dal lutto. Spose di troiani di bronze armi coperti, vergini che tristi nozze attendono. Troia brucia, si perde in una nube, lenta, nera. Unite il mio gemito al vostro, come la madre manda il grido di richiamo ai pennuti uccelletti, così per voi la strofe io levo del mio canto. Ecco, che vuol dire la tua voce d'affanno? Ho udito penetrare nella tenda il tuo pianto. Un terrore scuote il petto delle troiane. Sospirosa attesa di servitù. Figliole, già gli Achei si muovono a salire sulle navi. Sarò così, trascinata per mare dalla terra materna, forse subito. Non so, ma sento certa una sciagura. Uscite dalle tende, sventurate troiane, a sostenere dura pena. Gli argivi si preparano a partire. No, non chiamarmi fuori ora. Quella delirante Cassandra, quella voce della nostra miseria, non accrescermi il dolore. Tu sei scomparsa, Troia, e quelli che per te sono morti. Troia infelice, e come te, infelici quanti per sempre ti hanno abbandonata. Vivi? Regina, tremante per aver udito la tua voce, ho lasciato le tende di Agamennone.
Hanno forse la mia morte gli Achei decisa, oppure i naviganti si curvano sui remi alla partenza. Tieni desto il tuo animo, figliola. La paura mi vigila dall'alba. È forse giunto un araldo dei Greci. A chi mai, trista serva, giacerò vicino? Sarai presto sorteggiata. In qual terra, in qual isola lontano da Troia mi trarranno? Ad Argo, a Ftia. Dove? In quale terra servirò io? Io vecchia, vana forma della morte. E sarò custode di una porta, nutrice di fanciulli. Io, che di Troia i fastigi conobbi da sovrana. Stupisco al canto della tua rovina. Io non farò più scorrere la spola sul telaio ideo. L'ultima volta è questa, che contemplo i figli nella luce. L'ultima. Vado incontro a miserie più dure. Io sarò spinta al letto di un greco. Quella notte sia maledetta insieme al destino e dovrò, umile ancella, attingere sacre acque alla fonte di Pirene. Fossi almeno condotta alla felice terra di Teseo. Stare lungi vorrei dai vortici dell'Eurota, dimora odiatissima d'Elena. Là mi dovrò piegare, serva di Menelao, distruttore di Troia. Ho udito che la valle del Peneo sacra si stende ai piedi dell'Olimpo, bellissima e fiorente di frutti. Ecco la terra dove io desidero giungere. Se in quella mai di Teseo non potrò. E sceglierei anche i piani dell'Etna, madre dei monti siculi, paesi dove splende bella fama di atleti incoronati. È commesso dai Greci. Viene con passi svelti a spargere parole. Che dice? Ecuba, tu sai che sono venuto più volte a Troia come araldo degli Achei e mi conosci. Io, Tartibio, sono qui ad annunziarvi gli ultimi ordini. Siete state sorteggiate. Ciascuna per ogni guerriero. A chi è toccata in sorte ciascuna? E qual è questa sorte felice? Chiedimi una cosa alla volta. Chi si prenderà la mia creatura? Dimmi, la povera Cassandra. La scelta per sé come preda Agamennone. Per donarla schiava alla sua sposa spartana. No, ma per tenerla sposa segreta del suo talamo. Ah. Non è onore grande ottenere l'amore di un re. E l'altra figlia che mi è stata tolta, dov'è? Che cosa fa? Polissena, vuoi dire? Sì, a che gioco l'ha stretta la sorte? C'è ordine che sia addetta alla tomba di Achille. Misera me. L'ho generata per guardare una tomba. A quali costumi presso gli Elleni? Che rito è questo? Considera lei fortunata. Tua figlia ora sta bene. Che significa questo che dici? Una sorte l'ha raggiunta che la scioglie da ogni dolore. E la moglie del mio Ettore indomito, Andromaca, che sorte ha avuto? La scelta per sé come preda Neottolemo, il figlio di Achille. E io? A chi sono toccata io? Io vecchia. Chi debbo servire? Ti prende Ulisse, il signore d'Itaca.
Scuoti il tuo capo. Graffia il tuo viso con le unghie. Mi consegnano a un nemico che porta il deserto dell'odio, dove regna l'amore. Piangete su me, caduta nella rovina ultima. Regina, hai conosciuto il padrone del tuo destino, ma quale sarà il mio? Andate. Si deve portare fuori Cassandra per consegnarla al condottiero supremo. Poi condurrò le altre prigioniere agli altri capitani. Che cos'è quel bagliore di fiaccole che divampa là dentro? Bruciano le tende o che altro fanno le troiane? O forse dan fuoco ai loro corpi? Perché devono lasciare la patria? Non è l'incendio. È la figlia mia demente, Cassandra, che ci raggiunge con la sua follia. Manda in alto la luce. Luce, porto. Sono io che illumino. Sono io che spargo il fuoco santo. Guarda. Guarda le fiaccole accese nel mio tempio. O Imeneo, signore. Benedetto lo sposo. Benedetta son io, futura sposa in argo al talamo di un re. Tu piangi, madre misera. Chiami il dolore. Il padre morto, la patria cara. E allora invece tua, son io che porto in alto il raggio del mio giubilo, la fiamma delle nozze, per dare a te splendore, o Imeneo. E a te, Ecate, luce. Questo è il fuoco. Questo è il rito nuziale delle vergini. Solleva il piede. Spingi nell'etere la danza. E voè, e voè, e voè. Come nei tempi lieti di mio padre. La danza è santa. Febo, guidala ora tu, nel recinto fra i lauri del tuo tempio. Io vengo al sacrificio. Imene. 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 Danza, madre, anche tu. Segui a tempo il mio piede. E voi, figlie dei Frigi, vestite a festa. Fate con canto onore all'uomo che sul talamo il fato vi concede. Regina, ferma tu questa fanciulla vaneggiante, che il suo passo impetuoso non corra verso il campo dei Greci. Figlia, dammi la fiaccola. Non puoi reggerla tu nella furia. Neppure la sciagura ti ridona il senno. Non ti muta il dolore. Spegnete le fiaccole. Gettatele via. Madre, incorona la mia testa vittoriosa. Esulta alle mie nozze regali. Fammi scorta. Spingimi forte se vedi che il mio zelo è scarso. Se Apollo esiste, il grande Agamennone, re degli Achei, avrà in me una sposa più funesta di Elena. Sì. Perché lo ucciderò. Sarò io la rovina della sua casa.
Io. La rovina che lo punirà della morte dei miei fratelli e di mio padre. Ma di questo voglio tacere. Non canterò la scura a doppio taglio. I colpi sul collo mio e di altri, né il matricidio che seguirà dalle mie nozze, né la casa di Atreo che un'infamia atroce dissolverà. Questa nostra città sarà meno infelice di quella degli Achei. Il Dio mi invade e mi tormenta, è vero, ma io cercherò di star fuori dal delirio, almeno il tempo che mi basti a parlare. Gli Achei, per gareggiare alla conquista di una bella femmina, Elena, e per goderla sono morti a migliaia. E quel comandante così valente e nobile osò immolare per una causa nefanda quanto aveva di più caro, sua figlia, per restituire al fratello una donna volontariamente fuggita. E vennero qui, sulle rive dello Scamandro, a cadere uno dopo l'altro, non per difendere i confini della patria lontana e sicura. Quelle poi che Ares uccise non videro i loro figlioli con l'ultimo sguardo, né braccia amate li avvolsero nei panni funebri. Furono sepolti in terra straniera. E nella patria lontana altri mali accadevano. Spose morivano abbandonate, padri senza figli. Li avevano nutriti, cresciuti, allevati, tutti per altri. E non c'è nessuno che si accosti a quelle tombe per compiere i riti della morte e offrire sangue di vittime alla terra. I troiani sono morti per la patria. E questa è lode santa. E i morti sul campo furono portati alle loro case dagli amici, coperti dalla terra moderna e composti in candidi panni da mani pietose. E quanti non caddero alle prime battaglie poterono ogni giorno vedere la sposa e i figlioli, gioie che gli Achei non conobbero. Il destino di Ettore ti sembra doloroso, e invece non è. Ha ottenuto, morendo, fama di eroe. E causa di questo è la venuta degli Achei. Se fossero rimasti in patria, il suo valore non l'avremmo saputo. Chi pensa rettamente rifugge la guerra. Ma quando alla guerra è costretto, bella morte sarà la sua se intrepida e degna della patria. Brutta se vile. Per questo, madre, tu non devi compiangere né la patria né le mie nozze. Perché saranno proprio le mie nozze a distruggerli, i nemici miei e tuoi più feroci. Se Apollo non ti avesse travolto la mente, non accompagneresti impunita col tuo malaugurio i miei signori che lasciano questo lido. Ma i grandi e saggi nel concetto umano non valgono più della gente da nulla, a quanto pare. Il grande condottiero dei Greci, il figlio di Atreo, ha voluto innamorarsi di questa Menade. Io sono povero, sì, ma non l'avrei mai scelta per mia sposa. Tu parli al vento! Sei dissennata e dono i tuoi insulti al vento che li disperda. Seguimi alle navi. E tu, appena Ulisse ordinerà di condurti via, obbedisci. Sarai la serva di una donna casta, come dicono quelli che vennero a Troia. E li chiamano araldi. Questi servi di tiranni e di città. Questi ciarlatani, aborriti dal genere umano.
Tu dici che mia madre entrerà nella casa di Ulisse. E dove sono gli oracoli di Apollo a me rivelati? Lei deve morire qui. Il resto non è da dirsi. E Ulisse ignora le pene che patirà. 10 anni sopporterà di sciagure, oltre quelli passati qui, prima di giungere in patria solo. Egli non sa. La tremenda Cariddi che gira intorno ad opposte rupi marine, né il ciclope crudele sul monte, né Circe tirrene che agli uomini dà forma di porci, nei naufragi del mare, negli oblii dolci del loto, nelle giovenche sacre del sole che un giorno parleranno dalle carni uccise. Amara lingua per Ulisse. Finalmente scenderà vivo nell'Ade e, scampato dai pericoli del mare, troverà la sua casa piena di mali innumerevoli. Ma perché sto qui indugiando a narrare le sventure di Ulisse? Io, schiava di Apollo, sarò dalle voragini sonore d'acqua, cadavere nudo, sbattute sulla tomba dello sposo, contro la fame delle belve. Corone del Dio che amo, infule profetiche. Addio. Lascio le feste sacre della mia allegrezza. Andate via lontano dal mio corpo. Ecco, io vi getto. Così. Finché sono pura, affido questi ornamenti verginei alle brezze spiranti, perché li portino a te, Dio profeta. Dov'è la nave del condottiero? Voglio salire, partire adesso. È più forte del tuo il desiderio del vento sulle vele. Io verrò con te, sì, ma come un Erinni. Addio, madre. Non piangere. Cara patria, voi fratelli caduti nell'ombra, e tu, padre che ci hai dato la vita, non mi aspetterete a lungo. Io giungerò tra le ombre vittoriosa per dirvi la rovina degli Atridi. Angelle, non vedete la vostra regina? È caduta a terra senza più voce. Sollevatela. Tenete in piedi il suo corpo. Lasciatemi così lunga al suolo. Non altro che stare a terra conviene alle sventure che ho patito, patisco e patirò. E voi, o numi, tristi alleati invoco. Una regina fui e sposa di un re. Ebbi figli valorosi, forti come nessuna donna né
troiana, né greca, né barbara può vantarsi d'avere generato. E li vedi morire tutti di spada. E Priamo, mio sposo, con questi occhi l'ho visto sgozzato cadere sull'ara e la città precipitare nel fuoco. Le figlie vergini che avevo serbato a nozze di splendore mi furono strappate dalle braccia, né speranza ho più di rivederle. E culmine supremo, trascineranno questa mia vecchiezza schiava nell'Ellade e le imporranno fatiche non tollerabili. Perché volete sollevarmi? A quali speranze? Guidate il mio passo in qualche lembo di terra solitaria. Mi basta una pietra ricoperta di foglie per stendermi. E morire di lacrime. Abbiamo trasmesso la prima parte della tragedia Le Troiane di Euripide. 2 colpi di gong segneranno l'inizio della seconda parte tra 2 minuti circa. Musa, periglio un canto funereo chiedo di lacrime, nuovo, un lamento suoni alto su Troia, e dica del quadrupede carro l'inganno che mi rese infelice rapina di guerra, quando i greci lasciarono davanti alle porte un cavallo con le briglie dorate, pieno d'armi, e mandava lungo strepito al cielo. Dalla rocca la gente gridò: voi siete liberi ormai, fate salire l'immagine di legno al tempio della Vergine Pallade. Chi dei giovani, chi non corse dei vecchi dalle case, e cantavano, e tendevano lieti le mani alla sciagura. Tutti alle porte scesero d'impeto per vedere quell'insidia formata dall'abete montano alla strage dei Dardani, dono all'eterea Vergine. Come scafo nero di nave lo trascinano con funi torte in lino alle sedi marmoree di Pallade, il cui suolo beve sangue troiano. Poi, quando sulla gioia il buio della sera calò, dopo la grande fatica, il flauto libico diffuse nel silenzio le frigie melodie.
e le fanciulle uscirono al ritmo di una lieve danza, cantando il giubilo, finché la luna vinse il bagliore dei fuochi nelle case e quest'ultima veglia spense nel sonno. Io cantavo una lode danzando all'immortale figlia di Zeus, regina dei monti, quando un grido di morte irruppe dentro i palazzi di Pergamo. I fanciulli stupiti gettarono le braccia alle vesti materne. Uscivano i baleni di Ares dall'agguato per volere di Pallade. E cominciò la strage dei Frigi intorno all'Are. Il deserto dei Talami offrì alla Grecia un lauro di poca gloria. Queste giovani donne in preda e alla patria il dolore. Ecuba, guarda! Su carro straniero per Andromaca. Al suo seno stringe il caro Stianatte, figlio d'Ettore. Dove ti conducono? Seduta accanto alle armi del tuo sposo e alle spoglie dei Frigi. Quel figliolo di Achille recherà lontano, dono superbo di vittoria. Gli Achei mi portano via. Quanta pena. Sei tu a cantare il mio peana di gemiti. Quale destino. Il peana del mio dolore. Zeus, e di questa sciagura. figli miei. Noi siamo un Io è ricordo. disperso. Un passato di Caduti ombre. i figli forti. Di ombre che ripulsero. Piangi su me. Sui mali. Sorte amara. Della patria. Fumo di cenere. Vieni. Sposo, ritorna. Chiami lui. Mio figlio nell'Ade. Vieni a difendermi. E tu, Priamo, guidami vicino a te a dormire. Sogni dolcissimi. Fumolo di dolori. Per l'ira degli dei avversi. Da quando tuo figlio fuggito alla morte fu causa di questa rovina con le sue nozze odiose. Ed ecco davanti al tempio di Pallade cadaveri stesi, sanguinante preda dei porci. Ottenne così la schiavitù di Troia. Patria sventurata. Io ti ho perduta e piango la mia casa dove partorii. Lacrime, Madre lacrime di Ettore, nelle nostre dell'uomo che atterrò tanti argivi. Tu vedi il mio dolore. Una sola cosa vedo. Che gli dei innalzano i vili e abbattono i grandi. Mutevole fortuna. Io sono preda con mio figlio, fatta serva da nobile che ero. Il fatto è inevitabile. Mi hanno strappato Cassandra all'improvviso. E nuovi tormenti vengono per te. Tua figlia Polissena è morta. Vittima immolata sulla tomba di Achille. Offerta un cadavere. L'ho vista io. E l'ho avvolta in un peplo. E ho pianto il suo corpo freddo. Figlia mia. Fortunata però, a confronto di me, che vivo. Morire non è come vivere. La morte è nulla. La vita è speranza. Madre, ascolta. Voglio riempire il tuo cuore di gioia. Il tuo cuore di madre. Io dico che non nascere è simile a morire. Meglio dunque morire che vivere nel dolore. Polissena è morta ed è come se mai avesse visto la luce. Niente conosce, niente soffre dei suoi mali nel buio remoto delle cose. Io ottenni sì la bella fama e la fortuna più alta, ma ho perduto tutto. Quelle virtù di cui solo può vantarsi una donna, io le avevo realizzate, conquistate con sacrificio nella casa di Ettore.
mia amorosa volontà regolava la mia vita onestamente. Ero silenziosa e mostravo allo sposo un volto sereno. Sapevo bene in che cosa dovevo vincere io e in che cosa lasciare a lui la vittoria. Questa fama, il nome di questi meriti giunse all'esercito acheo e mi ha perduta. Il figlio di Achille, dell'uccisore di Ettore, vuole prendermi, possedermi schiava. Se mi allontano dal capo amato di Ettore ed aprirò il mio cuore al nuovo sposo, apparirò vile. Se mostrerò la mia avversione, i padroni mi odieranno. Dicono che una sola notte può consolare una donna disperata e placare la sua ripulsa per il letto d'un uomo. Ma io disprezzo colei che per un altro amore inganna la memoria del suo primo marito. Eri tu, Ettore caro, lo sposo del mio desiderio. Nobile, grande per senno e per valore. Per te io sono uscita vergine dalla casa di mio padre e a te sono venuta perché tu conoscessi il mio amore. Tu, per primo, e sei morto. E io vado sul mare prigioniera in Ellade, al giogo dei servi. La speranza non abita più il mio cuore. La speranza, l'ultimo bene che lascia i mortali, l'ultimo rifugio del dolore. Non potersi illudere, immaginare qualche bene, neppure questa sola dolcezza. Tu mi hai raggiunto sulla via della sciagura. Il tuo pianto la svela a me, più aspra e crudele. Non sono mai salita sopra una nave, ma ho sentito parlare dei pericoli che affronta. I marinai, quando la tempesta li assale, tentano di resistere, di salvarsi con ogni sforzo, ma se il subbuglio del mare cresce e li travolge, cedono alla corsa strepitosa dei flutti. Così anch'io cedo in silenzio a quest'onda di mali che gli dèi mi sollevano contro. Ma tu, figliuola, lascia di piangere sul destino di Ettore. Fa onore al tuo nuovo signore, offrendogli la dolcezza dei tuoi modi. Giova così ai tuoi cari e potrai bene allevare questo figlio di mio figlio, l'unico soccorso di Troia, se mai un giorno ripopolata dai tuoi nipoti essa risorga dalla rovina. Sposa di Ettore, del troiano più grande. Non mi guardare con questo ribrezzo. Non vengo a te di mia volontà, ma messaggero di un ordine degli Atridi. Una sciagura si introduce così. Che cos'è? Questo fanciullo hanno stabilito. Come dirti ora? Deve essere affidata ad un altro padrone? Non anche lui al mio? Non avrà padroni. E allora? Resterà forse qui? Unico avanzo dei Frigi? Non so, non è facile a dirti una cosa terribile. Uccideranno tuo figlio. Nell'assemblea dei Greci, infine, ha vinto la proposta di Ulisse.
Ulisse diceva che il figlio sarebbe diventato più forte del padre. E allora bisogna impedirgli di vivere, di crescere. Eguale proposta vinca per i suoi figli. E bisogna gettarlo dalle torri di Troia. Lascia che questa venga, apparirai saggia. Non tenerti aggrappata a tuo figlio. Sii coraggiosa, chiusa nel dolore. Sei impotente, come vedi. Nulla ti può aiutare e nulla difendere da nessuna parte. Devi riflettere. La città, il tuo sposo sono periti. Tu sei prigioniera e noi non staremo a temere una femmina. Perciò ti consiglio di non ribellarti, di non resistere. Se ti piegherai silenziosa al tuo destino, potrai comporre tuo figlio morto nella tomba, piangerlo con la pietà del rito, e gli Achei ti guarderanno con animo benevolo. Figlio, conforto ultimo dei miei giorni. Figlio adorato, percosso dall'odio, lascerai tua madre sola nella sventura. Tu muori perché tuo padre era forte. La sua forza, che fu vita per altri, è morte per te. Talamo funesto, nozze di sventura. Non ero venuta alle case di Ettore per generare una vittima dei Greci, ma un re! Tu piangi. Mi tieni stretta alla veste. Ti rifugi come un uccellino sotto le mie ali. Non c'è il mio Ettore che venga su dalla terra con la sua lancia a salvarti. Nessuno del sangue paterno. La potenza dei Frigi non esiste più. Un salto orrendo con la testa riversa. Ah! Ti fermerai il respiro. Ah, caldo amplesso di tenere braccia, dolce alito. Questo mio seno ti ha nutrito in fasce per nulla. Tante pene e fatiche ho sostenuto per nulla. Salutami ora. Saluta tua madre. Ora! Che un'altra volta non potrai. Abbracciami. Stringiti al mio collo. Premi la tua bocca alla mia. Oh, Elleni! Inventori di supplizi atroci! Questo fanciullo innocente! Perché lo uccidete? Elena, il male, l'odio, l'invidia, la morte, quanti mali nutre la terra, ti hanno generata. Su, prendetelo, portatelo, gettatelo, sbranatelo, divoratene le carni. Gli dei mi annientano e non posso tenerlo lontano dalla morte. Nascondete il mio povero corpo, gettatelo sulla nave
privata del figlio mio, della mia carne, vado a nozze luminose. Fanciullo, andiamo. Lascia questo amplesso della madre stanca. Cammina alle torri merlate. Ordini così fatti dovrebbe recarli chi non conosce misericordia. Chi è più duro di me ha la pietà. Caro, ci tolgono la tua vita, a tua madre e a me. Che cosa farò io per te? Ecco. Ti offro questi pugni sul mio capo, questi pugni sul mio petto. L'unico potere che mi resta. Che cosa non soffriamo? Che cosa manca? Alla rovina ultima. Abbiamo trasmesso la seconda parte della tragedia Le Troiane di Euripide. 2 colpi di gong segneranno l'inizio della terza parte tra 2 minuti circa. Giorno radioso. Finalmente mi vedi prendere con le mie mani Elena, mia sposa. Eccomi. Dopo tante fatiche, io, Menelao, e meco l'esercito acheo. Io non venni a Troia per l'amore di una donna, come tutti credono, ma contro l'uomo che la rapì alle mie case. Perfido inganno. Egli certo ha visto come gli dei fanno giustizia.
La sua patria è orribilmente scomparsa. E or vengo a trar fuori la sciagurata che un giorno fu mia e che non posso più chiamare col dolce nome di sposa. Posso ucciderla o ricondurla con me in Argo. Questo arbitrio lasciano a me. I guerrieri che lungamente hanno sofferto per conquistarla. Ma io non voglio la sua morte. Qui, in Troia. Dovrà giungere prima in Ellade e là morire, a vendetta di quanti han perso i loro cari a Ilio. Portatela fuori, conducetela per le chiome lorde di sangue. Sostegno della terra che sopra la terra hai sede, chiunque tu sia. Ah, difficile a intendersi. Zeus, sia tu legge di natura o illusione di noi mortali, a te mi rivolgo, già che tu guidi per vie silenziose gli eventi umani a giustizia. Davvero nuova la tua preghiera. Ti lodo se uccidi la tua sposa Menelao, ma fuggi nello sguardo, che non ti afferri col desiderio. Essa prende la vista degli uomini, distrugge le città, incendia le case. Io, tu e quanti soffrimmo lo sappiamo. Menelao. Sembri nato apposta per farmi paura. I tuoi servi mi hanno portato di forza fuori dalla tenda. So, credo di sapere che tu mi odi. Tuttavia vorrei conoscere da te quale decisione avete preso sulla mia vita tu e i greci. Nessuno ha dubitato che io non ti debba uccidere. E ti consegnano a me perché io sono l'offeso. Mi sarà consentito almeno di dimostrare in virtù di un discorso che se muoio, non muoio giustamente. Ma io non sono venuto per sentire discorsi, ma per ucciderti. Ascolta, Melenao, ti prego, che non muoia insoddisfatta. E poi concedi a me il diritto di ribattere i suoi argomenti. Tu non sai quanto male ha fatto a Troia costei. Concedo un'attesa vana. Parli pure se vuole, ma sappia che può farlo perché desidero sentir parlare te, non lei. Mi consideri nemica e non ti importi se il mio dire sia buono o cattivo, né forse ti degnerei di rispondere. Ma so indovinare le tue accuse mute e le raffronterò con le mie, aperte. Per prima cosa, questa qui, generando Paride, generò il principio d'ogni male. Egli fu arbitro delle 3 dei il litigio. Pallade gli donava la conquista dell'Ellade con un esercito di frigi. Era gli prometteva il dominio dell'Asia e dell'Europa se Paride l'avesse giudicata più bella. Cipride, infine, gli vantò la mia bellezza e gliela offerse in premio. E Cipride vinse. Per le mie nozze l'Ellade fu salva. Non siete caduti sotto i barbari. Non avete dovuto prendere le armi a difendervi, né soggiacere alla tirannide. Così, mentre fioriva la buona sorte dell'Ellade, io mi perdevo per la mia bellezza venduta.
Maledetta, proprio da quelli che avrebbero dovuto incoronarmi. Tu dirai che ancora non ho toccato la cosa più importante, l'accusa Rita, la mia fuga segreta dalle tue case. Ma quel genio malefico, partorito da costei, Alessandro Paride, che tu voglia chiamarlo, giunse a Sparta con la potente Cipride al suo fianco. E tu, stolto, lasciando in casa tua un uomo simile, te ne partisti alla volta di Creta. A questo punto vorrei chiedere, non a te, ma a me stessa, che cosa mai pensavo dentro di me quando seguii lo straniero e abbandonai la patria e la mia casa? Certo, ero smarrita. Tenta di resistere tu ad una dea, di superare Zeus, che regna su potenti numi, ma di quella è schiavo. Dunque, non merito altro che perdono. Solo un argomento potresti avere contro di me, ma specioso, ed è questo. Dopo che Paride se ne andò morendo nelle viscere della terra, sciolta ormai dalle nozze stabilite dagli dei, dovevo tornarmene alle navi argivee. Cercai sempre di farlo. I custodi delle mura, le vedette delle torri ne sono testimoni. 1000 volte mi sorpresero mentre tentavo di calarmi giù, di nascosto, con le funi. E come potresti tu, mio sposo, farmi morire giustamente, se Paride mi volle sua per forza? Se la mia bellezza, offertagli ricompensa da Cipride vittoriosa, mi costrinse dolorosamente all'amore. Regina, difegni ora i tuoi figli, la tua patria, distruggi la fascinosa eloquenza di costei, parla bene, pur essendo colpevole. È tremendo. Prima di tutto difenderò le 3 dee e dimostrerò ingiusta la causa che questa donna sostiene. Non posso credere che Era e la Vergine Pallade siano giunte a tal punto di sciocchezza da vendere l'una a Argo, l'altra Atene ai Frigi. E se vennero sull'Ida solo per diletto e vanità, per una scherzosa gara d'orgoglio, e perché mai Era avrebbe concepito tanto desiderio di bellezza? Forse per trovare un marito migliore di Zeus. E Atena? Desiderava forse Atena le nozze con qualche nume, lei che al padre chiese la verginità perché di nozze non voleva saperne, non attribuire le stoltezze agli dei per far brillare le tue colpe. Tu dici, e questo sì che è ridicolo, che Cipride venne a casa di Menelao con mio figlio. E non poteva Cipride portare a Ilio te e tutta la città di Amicle, restandosene in cielo tranquilla. Mio figlio era di una bellezza sovrumana e i tuoi sensi, solo a vederlo diventare un'Afrodite, la casa di Menelao non ti bastava per sfogare le tue brame in una vita di lascivia. Dici che mio figlio ti rapì con la forza. E chi se ne accorse degli Spartani?
Perché non gridasti? Quando poi venisti a Ilio e gli Achei sulle tue tracce e fu lotta e strage grande, se ti annunziavano l'esito buono di un'impresa di Menelao, tu Menelao esaltavi per umiliare mio figlio e ingrandire alla sua mente il suo rivale d'amore. Se fortunati erano invece i troiani, allora nulla era più Menelao. Non la virtù, ma la fortuna ti importava per seguirla da vicino, passo per passo. E vieni anche a dire d'aver tentato 1000 volte di calarti giù dalle torri con una fune perché non stavi bene con noi. E dove mai fosti sorpresa nel momento di attaccare al tuo collo una fune per impiccarti? O di affilare una spada? Ciò che per amore dello sposo naturalmente farebbe ogni moglie ben nata. Quante volte ti ho ammonita e ti dicevo: fuggi, figliola, t'aiuterò io a raggiungere in segreto le navi dei Greci, metti fine alla guerra tra gli Achei e noi. Ma questo ti era duro e continuasti a sfogare la tua superbia insolente nelle case di Paride per essere adorata. Null'altro ti premeva. E ora ti presenti qui, fatta più bella e ornata a respirare l'aria stessa che respira il tuo sposo. Sfacciata. Dovevi semmai presentarti con le vesti logore, tremante, umile, coi capelli rasi ricordando le tue colpe. Menelao, fa onore alla Grecia uccidendo costei. È cosa degna di te, delle tue gesta, dar legge, ad esempio, alle altre donne. Quella che tradisce lo sposo deve morire. Sei d'accordo con me? Sì, sono convinto anch'io. Costei ha lasciato la mia casa di sua volontà per seguire uno straniero. La volontà di Cipride è storta presunzione. Avviati, dove ti aspettano per essere lapidata. Le tue ginocchia, ti prego. Non mi uccidere. Conducetela sulle navi che la ricondurranno in Grecia. Non lasciarla però salire sulla tua stessa nave. E perché? Temi che aumenti di peso? Non c'è innamorato che non continui ad amare. Ah, sì, se l'oggetto è degno. Verrà con me in Ellade e là morirà per insegnare alle altre donne ad essere fedeli. Cosa difficile. Oh Zeus, al furore dei Greci abbandonasti il tempio d'Ilio e l'ara odorosa di incensi, le sacre fiamme
È il fumo volucre della mirra. È Pergamo, è la valle dell'Ida ornata d'edera, dove scorrono gelidi torrenti silvestri. È la cima del monte che il primo sole batte, folgorato soggiorno della luce. Memorie desolate, restano i sacrifici a te devoti invano, le alte voci, e le danze, e le feste notturne, e i simulacri d'oro fulgenti al plenilunio sacro. Dimmi, Signore, dimmi se tu di tanta rovina hai conoscenza, tu che nell'alto azzurro etere quieto siedi, dimmi! Città distrutta, vedi, estesa nel fuoco, Troia morta. Oh caro, o sposo mio, ombra che vaghi senza sepolcro né acqua funebre. E me sul mare, a vele spiegate alata nave ad Argo porterà, nutrice di cavalli, le cui mura i ciclopi innalzarono al cielo. Una turba di giovani piange in catene avvinta. Una fanciulla grida. Io sono sola madre! I greci mi trascinano sopra la nave nera e verso Salamina la sacra o sulla punta dell'istmo dai due mari, dove sorge ampia la porta del Pelope. Quando la nave nera di Menelao sarà nell'alto mare, il fuoco del fulmine baleni sacro sull'onda Egea e a doppio colpo cada nel mezzo della tolda. Essa mi porterà in servitù, lontano da Io, dalla patria, mentre su specchio d'oro delizia delle vergini la figliuola di Zeus si guarderà risplendere. Prego perché Menelao non giunga al focolare paterno, né alle soglie bronze d'Atena mai. C'ha ripreso la sposa sciagurata, vergogna dell'Ellade, rovina dei troiani. Alle disgrazie della patria si aggiunga ora una cosa mai vista. Spose, guardate! Il corpo di Astianatte precipitato dalle torri. Eccola. Una nave sola di Neotolome è rimasta a riva per caricare e trasportare le ultime prede ai lidi della Ftia. Egli già naviga. Andromaca è andata con lui. Ho pianto quando l'ho veduta salutare frettolosamente la patria e la tomba di Ettore per l'ultima volta. Ha chiesto per sé una grazia a Neotolome e l'ha ottenuta, che il cadavere di Astianatte abbia sepoltura e che lo scudo di bronzo, terrore degli Achei, quello che il padre di lui soleva agitare al fianco, non sia portato in casa di Peleo né appeso alla parete del talamo dove la madre di questo fanciullo morto, Andromaca, giacerà con altro sposo. Troppo dolore ne avrebbe la vista. Ma che invece di un'urna marmorea o di una bara di cedro abbia il fanciullo questo scudo a sepolcro e che il cadavere di Astianatte sia affidato alle tue mani perché tu lo adorni di fiori, di corone verdi e di vesti al modo che ti ho consentito al tuo stato presente, giacché lei è partita e la fretta del suo padrone le ha impedito di seppellire il figliolo da se stessa. Poi noi, quando avrai composto il cadavere, lo copriremo di terra e salperemo. Fa presto quanto è da fare. Io ho già bagnato il cadavere nelle acque dello Scamandro e ne ho lavato le ferite. Voi che andate superbi della vostra vittoria e non potete altrettanto della saggezza, o Achei, avete commesso un delitto davvero nuovo, uccidendo un fanciullo per paura. Temevate forse che egli potesse rialzare le mura di Troia. Non ha potuto Ettore. Non un esercito di eroi a restarne la rovina. I Frigi sono stati sterminati in una notte. Paura di un fanciullo. Un timore che offusca la ragione è deplorevole. Deponi a terra lo scudo di Ettore.
viene su te una morte orribile. Se tu fossi in battaglia per la patria morto e avessi conosciuto prima il bene di gioventù, d'amore, del potere che gli uomini fa simili agli dèi, forse ti chiamerebbero felice. Se in queste cose c'è felicità. Ma tu avevi appena intravisto il mondo senza scernere nulla dei suoi beni né goderne. E subito sei morto. Le mura della patria ti videro cadere. Dal tuo capo infranto al suolo i riccioli scomparvero che la madre aggiustava con amorosa mano coprendoli di baci, mentre dall'ossa rotte salta il sangue. Ah, ch'io non parli più di cose orrende. Piccole mani fredde, quale dolce somiglianza recate con le mani paterne, care labbra, mute per sempre. Quando i lembi della mia veste tiravi, non diceva il vero la tua voce, alta, squillante? Nonna, mi taglierò per la tua morte una ciocca di riccioli e verrò con una lunga fila di ragazzi a portare il saluto alla tua tomba. Non tu me seppellisci, ma io te, io ridotta così, senza più figli, io vecchia, stanca, seppellisco il tuo corpo lacerato. Le mie cure su te, le veglie mie sul tuo sonno, vane lontananze. Che cosa potrà scrivere un poeta sulla tua tomba un giorno? Per paura uccisero gli Achei questo fanciullo. Vergognosa memoria per la Grecia. Se non altro dal padre hai ricevuto, se di nulla sei erede, prendi almeno il suo scudo di bronzo a tuo riposo, scudo che il vigoroso braccio d'Ettore proteggevi. Com'è dolce a me guardare nella tua cava imbracciatura il segno del suo polso e nel ferreo orlo del cerchio la traccia del sudore, di quel sudore che dalla fronte d'Ettore cadeva quando stanco su te poggiava il mento nei rapidi intervalli della mischia. Veniamo a te con spoglie frigie, ornane,
vesti nel piccolo morto. Scudo che desti ad Ettore vittorie innumerevoli. Ricevi questa corona eterna. Tu scenderai nella terra con questo cadavere senza morire. Lamento amaro fanciullo. Lamento amaro fanciullo. La nera terra ti accoglie. La nera terra ti accoglie. Piangi, madre, il canto dei morti. Piangi, madre, il canto dei morti. Piangi, madre, i mali tuoi furenti. Povera madre, che ha visto spegnersi con te le speranze più belle. Ti credevamo felice perché disceso da una stirpe grande. E atroce fu la tua morte. Fanciullo, è amaro lasciarti. Ordino a voi, uomini prescelti a distruggere la città di Priamo, di appiccare il fuoco alle case, affinché dopo aver tutto annientato e bruciato, possiamo salpare lietamente da Troia. E voi, donne, appena sentirete uno squillo acuto di trombe, arrecatevi alle navi degli Achei per partire con loro. Vecchio piede, affrettati a rivolgere l'ultimo saluto alla tua patria. Corriamo là, dove l'incendio arde. La morte più bella per me è là, con le fiamme della patria. La sciagura ti fa impazzire! Fermatela! Ilio avvampa tutta, le torri, le mura, le rocche crollano. Il fumo è come un'ala nera che si perde in un velo verso l'alto e corre il fuoco per le case. Terra, nutrice dei miei figli, figli, udite la voce della madre! Grido anch'io per svegliare il mio sposo infelice. Strappano, ci trascinano. Dolore, grida, Nasser via! lontano dalla patria. Oh, Priamo, tu giaci insepolto al suolo e non sai la mia sciagura. La nera morte ti coperse gli occhi e fu pietosa alle tue piaghe indegne. Un'immensa nube di polvere sotterra le mie case. Ah, anche il nome della mia terra sparisce, tutto scompare. I templi, la fiamma vi rapisce. Che senza nome sarete al suono della mia patria. Udite, udite, la città trema tutta, crolla, crolla! Onda di fragore. Vecchie membra, seguite il cammino. Andiamo al giorno duro dei servi